Mai e poi mai, figlia mia, che cavalchi in lungo e in largo, nella terra delle fiabe del focolare, e per incanto addormentata, devi temere o credere che il lupo, con un cappuccio bianco agnello, saltelloni e belando, rozzo e allegro, balzerà, oh cara, da una tana nel mucchio di foglie nell'anno zuppo di rugiada, per mangiare il tuo cuore nella casa del bosco di rose. Dormi, buona, ora e sempre, lenta e profonda, rara e savia, e l'incanto, mia bimba errante la notte nella rosea contea delle favole agresti. Nessun guardiano d'oche o di maiali si muterà in re da cortile o villaggio di fuoco e in principe di ghiaccio per adescare il tuo cuore mielato avanti l'alba in un boschetto di ragazzi e di paperi in cerchio per inchiodare e bruciare nell'innocente giacerà nella valletta grufolante corteggiata e bucata e squarciata fra le piume piangerà la mia cavallerizza dalla schiuma della strega sulla scopa ti protegge la felce e il fiore del sonno campestre e il baluardo della verde foresta riposa calma e profonda tranquilla e immune dai mugghi della covata dei giunchi. Mai, bimba mia, finché la severa campana a sonno non rintocchi, devi temere o credere che rustica ombra o incantesimo possa erpicare e nevicare sangue mentre qua e là cavalchi. Perché chi infesta come spettro gli anfratti del monte o s'agguata nel borro, se non lume di luna che limpido echeggia dal pozzo stellato. Sfiora un angelo il colle, dalla celletta d'un santo, l'uccello notturno attraverso conventi e cupole di foglie canta laudi dell'albero dal petto di pettirosso. Con tre Marie nei raggi. Sanctum Sanctorum, l'occhio animale del bosco, nella pioggia che sgrana il suo rosario, e più solenne spirito, il gufo ai suoi rintocchi. Volpe e boscaglia si inginocchiano al sangue. Ora i racconti lodano la stella, sorta al pascolo, e per tutta la notte le favole brucano sopra la santa mensa nell'erba prosternata. Temi soprattutto e sempre non il lupo nel suo belante cappuccio, né il principe zannuto nell'infoiata fattoria, nel brago e in cotenna d'amore, ma il ladro, mite come la rugiada. La campagna è sacra. Oh, dimora paziente in quel luogo gentile. Conosci il verde bene, sotto la luna della rotante preghiera, nel bosco di rose, la salmodia e il fiore ti proteggano, e lieta nella grazia tu possa riposare. Dormi incantata in pace, nell'umile casa, nel boschetto dell'agile scoiattolo, sotto mussola e paglia e stella, custodita e benedetta, anche se gli alti insegui quattro venti, contro l'ombra che spegne e il ruggente al saliscendi, serena nei tuoi voti, pure sta certa dal ragna teluto, beccuto buio e dai rami artiglianti. Verrà il ladro e una via cercherà furtivo e sicuro. E furtivo come neve,
mite come rugiada germogliata sul rovo, stanotte e ogni vasta notte, finché la severa campana parlerà dalla torre, a sonno, rintoccando sulle stalle delle fiabe, dal focolare, oh mio amore perduto, e l'anima camminerà sulle acque tosate. Stanotte e ogni notte, fin dal tempo della stella cadente che nascesti, sempre e sempre una via scoverà, come la neve cade, come cade la pioggia e grandina sul vello, come la nebbia della valle cavalca per le stalle l'oro fieno, come cade la rugiada sulla polvere dei meli mulinata dal vento e sulle isole pestate dalle foglie mattutine, come cade la stella e il seme alato della mela scivola e cade e germoglia nella ferita spalancata sul nostro fianco, come il mondo precipita, muto come il ciclone del silenzio. Notte renna sulle nubi, sorvolanti i pagliai e le ali del Gran Rock infiocchettate per la fiera, la saga rimbalzante delle preci e alte lassù sopra i venti dal tallone di lepre, le gracchianti cornacchie volate dai loro neri betel, i sacri libri degli uccelli, fra i galli di fiamma la rossa volpe ardente. Notte e una vena d'uccelli nell'alato polso prunoso del bosco, battito pastorale del sangue attraverso le foglie merlettate, ruscello sgorgante dai neri polsi di prete del boschetto e dalle maniche di brina del racconto e del chiasso dell'usignolo. Anima esaltata della valletta lacerata al canto e collina di cipressi, vestita di cotta, racconto e chiasso nel cortile scremato della pioggia burrolattea nel secchio, sermone del sangue, vena sonora d'uccello, saga rimbalzante dal tritone al serafino, cornacchie evangeliche, narrate tutti stanotte di lui che viene, rosso come la volpe e furtivo come il vento calcagnuto, lunaria di musica, gabbiano dal nero dorso cullato sull'onda, con la sabbia negli occhi e il puledro caracolla per l'erboso lago agitato, silenzioso, con zoccoli di luna sulla scia del vento. Musica degli elementi, quale miracolo crei? Terra, acqua, fuoco, aria, nel bianco atto entrano cantando. Il mio amore dormiente dai capelli d'oro fieno e dall'azzurro squarcio degli occhi, nella casa aureolata, nella sua rarità e nell'alto collinoso cavalcare, custodita e benedetta, e vera, e così quietamente riposante, che il cielo potrebbe incrociare i suoi pianeti e la campagna piangere la notte. Riempire i suoi occhi, il ladro cadere sui morti, come la volente o nolente rugiada, se non fosse il girare della terra nel suo santo cuore. Lento, furtivo, ascoltando la ferita nel suo fianco, girare intorno al sole, egli viene al mio amore come la neve, destinata, e in verità, egli scorre verso il lido dei fiori come il mare, regolato della rugiada, e di sicuro veleggia come le nuvole dalla forma di nave. Oh, destinato, egli viene al mio amore, non a rubarle la ferita scandagliata, né l'alto cavalcare, negli occhi o i capelli incendiati, ma la sua fede, che ogni vasta notte
e la sagra della preghiera viene a prendere la sua fede, che questa ultima notte per il suo empio amore egli viene a lasciarla nel sole senza legge, nuda e abbandonata a rattristarsi, che egli non verrà. Sempre e sempre con tutti i tuoi voti, credi e temi. Oh cara, stanotte gli viene, è notte senza fine, oh cara, fin da quando nascesti, e all'aurora, e ogni prima aurora, dal sonno campestre sveglierai la tua fede immortale, come il grido del regolato sole.